Musica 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 Non si cattolò Non si cattolò Non si cattolò Non si cattolò Muosa Oh, basta, cazzo! Che bello, dai cagli, dai cagli che c'eri! Occhio! Noi cagli, dai cagli! Dai cagli, dai cagli! E cagli, dai cagli! D'acquadono, dai cagli! Occhio, d'acquadono, d'acquadono! Occhio a metà! D'acquadono! Molti bambini e fa bene! Occhio! Taxi! Taxi, taxi, tax! Taxi, tax! Taxi... Grazie. Siamo sotto, raga! Arriva, arriva, arriva! Bravo, bombe! Gira, gira, gira! Brava, brava! Solo, solo! Dripple a tutti, Gianlu! Guarda, dentro due, dietro! Gira, fuca! Oh, oh! Dai, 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 dai! Passi per l'undici di qua, eh! Viva, viva! Vado, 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 vado! Vado, vado, vado! Dai, dai, vado! Alza la bomba, alza, e su! Da Luca, uccIDA! Yeah! Ciao, bomba, òccimelo! K oh, bombe! Bravi! Grande palla Bomber, grandissimo! Bravo Bomber, prossimo! Lager! Vieni, più attaccato quando arriva all'avversario. Lager, più attacchi, più attacchino! Sì, sì! Bravo! Davin! Bravo! Lager, là! Lager, là! La rivediamo, la rivediamo. Le regole ci sono, il capo c'è. Siamo! Solo, solo. Non fattano venire giù. Siamo, fanno la girata. Gioca e vai, gioca e vai! Gioca e vai! Gioca e vai! Siamo, sono morti. Siamo, siamo. Vieni, vieni! Vieni, vieni, lanciati! Grande e buon! Bravi, bravi! Bravi, bravi! Dai, stai, Vieni! Ci senti. 5 minuti, 6 minuti. 5 minuti. 5 minuti. 5 minuti. 5 minuti. 2 minuti. 5 minuti. 5 minuti. In Italia, l' conquest è stata 6 minuti. 9 minuti. 7 minuti. 8 minuti. 10 minuti. 10 minuti. 10 minuti. Vas... 6 minuti. 8 minuti. No! Oh! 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 Solo! Va bene, va bene, Simo! No, è te, Simo! Non facciamoci scacciare, eh! Solo! Corta, solo! Solo! Vessi bene! No! Simo! Stesco! Hai girato la luna? Vale, Giuliano, primo! Tiriamoci bene, tiriamoci bene! No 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 no! Bravo! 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 Non è stato pronto! Solo! No, no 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 no! Solo! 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 Dai! Dai! Stai alto l'asse, stai alto l'asse. Stai alto l'asse. Inizio! Stai alto l'asse. Grande! Va bene, va bene. Non lascio Luca. Già il Luzzi arriva. Ah si? Io. Inizio ero. Bravo! Bravo! Adesso arriva adesso. Livano! trillion! Salvi Marco, salvi Marco! Bravo, bravo! Bravo! Ah! Non sono io. Vedi, salvi! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Massi, sei troppo su. Sei finta, Massi. Bella finta, Massi. L'ha saltata, vai! L'ha saltata, vai! Dai, dai! L'ha saltata! L'ha saltata, l'ha saltata! L'ha saltata, l'ha saltata, l'ha saltata! Eccolo lì! Il sigillo del pop! Dai, dai, dai! Passate, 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 passate! Dai, dai, dai! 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 No, no! Dai, dai, dai! Dai, dai... «Dipendiamo il risultato» Andesimo! Non è che ti porta anche la giacca? Alzati allora, alzati un po'! Ci siete, ci siete! Bene, bene! Siete tre, Simo, arriva Simo! Ok, va bene! Arriva Simo! Giusto, giusto! Attenzione, marcatura! Svegli! Svegli! Simo, l'uomo! Vabbè, più alto, più alto che puoi uscire! Sveglia! Sveglia, fai il cambio, fai il cambio! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Dai, dai, ragazzo, dai! Grande festa! Sveglia, un po' di arlo! Sveglia, un po' di arlo! Sveglia, due, nei, qua. Sveglia, tre! Tre! Te lasciamo! Guarda, te lascio! Guarda, te lascio! Guarda! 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 non possiamo sulla punta aspetta che sei solo, aspetta aspetta un attimo esci simone bravo bravo ancora ancora non ti far saltare ok dai giallo dai occhio falso dai dai troppo distante siete tutti la 4 dietro calma destra destra va bene va bene va bene seguito ecco grande grande va bene bravi allora raga non lasciate troppo spazio esce esce mauro dopo cambia con massi non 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 ma non ma non dove cazzo è andato? dove cazzo sono i difensori? Io! Califo è in mezzo, tu a sinistra Mauro! Io centro e Mauro esterno! Sì! Spiega! Cambiati con Maxi! Vai in dolo, puoi portarla! Puoi portarla! Quindi metti qui! Quindi ce n'è all'undici! Califo all'otto, ognuno c'è il suo! Ma porca io! Dai, dai! Fuori, fuori! Addosso! C'è il dietro, c'è il dietro! Buono! Giochiamo sul bomber! Mettiamo a posto, per favore! Bomber, René, sul bomber! Solo, solo! Basta! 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 Piano, piano, addosso! Scamo addosso! Facciamo girare da destra a sinistra! Se poi troviamo un'impocchiazza con la centrale sul bomber! Cacete in due! Basta! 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 Uno largo! Basta! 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 Sì! Sì! C'è il giallo! E allora, vieni tu, Cianlu! C'è l'uno e l'altro! Devi dici, c'è l'unico! Da, c'è l'uno alla borda, c'è l'uno alla borda... L'arco a destra! Che non c'è... Qua c'è calipo! Non hai vero vero, ma ho vado io, dici, oppure dici... Eppure dici, Gianluca è a destra, c'è uno di destra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra. Eppure dici, Gianluca è un'altra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra. Eppure dici, Gianluca è un'altra. Eppure dici, Gianluca è un'altra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra. Eppure dici, Gianluca è un'altra, c'è uno di a destra. Stacco dal viaggio, Gianluca. Come? Ti stacco dal viaggio. Sei già in temi d'orsiata. Eppure dici, Gianluca è un'altra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra, c'è uno di a destra. Anche chiesa in torri. Buona buona buona. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Solo, solo. Grazie a tutti. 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 Bella. Grazie a tutti. Buco. Basco, dove è? Basco stesso? Secondo! Bravo, bravo! Uno, uno! Uno, uno! Va bene! In mezzo, in mezzo, in mezzo! In mezzo! Bravo, Giallo! Vai, bravo! Guarda, guarda che non marca nessuno! Solo, solo! Ce l'hai, ce l'hai! Traffesi solo! Forta! Porta troia! C***o! Bombè! Basta, guarda che parli la telecamera! Oh, scusa! C***o, sul tuo piede! Noi due qua! Oh! Uno che sale! Fuori! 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 Qua, qua. Opla. Bravo, bravo. Luca Luca. A un allò. Stai alto, stai su, stai su, fregateli. Stai su, fregateli. Ragazzi, giugiamo la testa, ragioniamo. Ok. See who's. deadline. inglés The touch The Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, Mauro in mezzo. Mauro sta in mezzo. Mauro mettiti in mezzo. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Vai su, va bene, vai su. Sì, sì, l'ho visto. Sì, è l'ultimo uomo. Sì, va bene, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene. Sì, va bene, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene. Sì, va bene, va bene. Sì, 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 va bene, va bene. Sì, vai bene. Palli! Adesso vediamo il quattro! Solo! E raga, vediamo se non ti prendiamo! Non lo facciamo! Hai capito o no? Dai, chiama, chiama, chiama! Cazzo! Sei duro, eh! Di là, di là tutto, di là tutto! Va bene! Va bene, Adesso! No, Fausto, bravo! Sei qua, Gianlu, sei qua! Io, io, io! Alto, Bamber, alto! Fausto! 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 Lasciamolo lì! Senza fallo, Fausto! Tienelo lì e basta! Toro! Toro! Acompaniamolo! Toro! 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 Oh! Oh! Fausto, bella palla lì già! Eh! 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 Tu do accelere ciò freddo! Gira ti! Oh! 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 Non si sia avuto male! Oh! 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 ных Oh! Grazie. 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 Bravo, vabbè. Torno al tuo posto. Decentrale. Vieni lì, vieni lì. Gemini, preparazione. Vieni lì. Vieni lì. Ciao Grazie a tutti. Grazie a tutti.